Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Natale, io ti impatezzo nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo.